Contributo a piccolo Ma tutto è bello però mi manca Volevo sapere, l'anno di avere C'è la casa e metti i quadri C'è sé Oh mamma Proprio pensavo, magari lui L'aveteva vicino a noi E io ho visto brumate Sì, sì, ho Sì, ho un'altra domanda Ma tutto è bello però mi manca Volevo sapere, l'anno della C'è la casa e metti i quadri C'è sé Proprio pensavo, magari lui L'aveteva vicino a noi E io ho visto brumate E io ho visto Sì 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti